Il cantato 2023 della città Proporremo la messa di gloria di Giacomo Puccini Un po' in anticipo rispetto a quello che sarà nel 2024 il centenario del grande compositore Coro e organo di alto valore artistico-culturale Dal coro metropolitano Veneto con la corale Attilio Zaramella di Sant'Andrea di Barbarana Grazie a tutti Grazie a tutti